Oh, un bel dolce! Eh sì, è proprio successo! Il soffritto di cipolla! La cipolla fa sempre piangere! Soprattutto quando... Mamma mia! Ha frittato? Un bel dolce! Un bel dolce! Un bel dolce! Un bel dolce! Il riuscì! Il riuscì! Adesso no, non li spiagano. Allora, vediamo che è spiagato. Guarda, guarda, guarda. Sì, guarda. Sì, guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Ti sono lì, Carlo. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Guarda, guarda. Voi! Sì eh maledetta sì questa mi sta sembrando seccata già da nante mi viene fatta così ma hanno dato 4 DOBIAMO GIOCAR DOBIAMO giocà DOBIAMO gioca DOBBIAMO giocà . ��도 NO NO GE believers Ehi, prima, sei veramente una piuta. E che bello di stare qui, soli, sovente. Scusa, scusa. Mi accadezzava, bandera. Sento qualcosa e pure una voce mi sente sentite. Ehi, scusa. Come sei? Ehi, sono qua. Dici nuove zone strane. Ehi, infatti, lo porto a sfreddo. Ma tutti i giorni ti metti qua e io non riesco mai a uscire da casa. Ehi, devo dire che hai ragione con le mie, ma io devo dormire, sono strane. Questo bambino le uova le ha colorate davvero bene e in più ci mette un tocco bizzarro. Le uova in testa nonno! Un vero artista in simpatia. Mi accettivate questo bambino. Oh, ma che sorpresa! Un uovo! Forza, signora, lo apra subito! Un uovo. Aperto anche il tavolo. In due. E ora, vediamo, perché un uovo ci sa fare, veramente? Che cosa c'è? Wow! E adesso cosa ci fa? Lo cucina? Esibizione di karate. Del karate? Vai! Questo è bravo, si vede, eh? Questo è bravo. Bravo, bravo. Adesso vai col calcio. Ma è faluto. Ma è faluto. Ma è faluto. È proprio vero. In questi atti la testa è tutto. Ma è tutto. Sì. Vai col giusto. Dai, vai, vai. Stai spingendo. Dai che sei in forma, vai. Oh! Psss! Ma adesso vai da uno bravo, ma uno fattore. Psss! Allora, spatterì. Caspita. Caspita che caccia, senti che scocchi. Bravo. Occhio al panno, eh. Occhio al panno, perché non mi... Paglia. Dove li pissi ingessa? Qui per diapolo. Su, ma diapolo. Sta per uscire un filo, una fila di colpino seda di rimanutami. Lavata, maldetta. Eh, maldetta, sì. Guarda, eh. Eh, ci risciamo. E siamo solo al primo tempo. Capisci, salgo per lì. Eh, intorno a facciamo un paese. E te l'ho detto. Non dire rotto. Ma io ho. Se non ce l'hai, me sa che. Ssss! E più mi tira su, e più mi butta io. Guarda che l'ho. Guarda. Guarda che l'ho. Guarda che l'ho. Guarda che l'ho.